Eccolo, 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 eccolo Aveva il macchino, aveva il macchino, vai via, vai via, l'hai visto, l'hai visto Basta rega, basta, basta Ci siamo, lo stiamo per fare Bell'idea, bell'idea L'ho già fatto ragazzi con i miei genitori, lo rifarò con voi Random Nautica, Are Scaldina, io vi dico che qui di fianco a noi ci sono tutti i boschi peggiori di Milano E noi ci stiamo per andare Anomalie, Genera Ok, ora ci dirà proprio esattamente dove dobbiamo andare, eh Ok Ok, l'ha trovato, l'ha trovato, l'ha trovato Oh Cristo, guarda dov'è No Poi in mezzo al Col cazzo Vai, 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 non lo ha, easy Non so dove sia, lo sai È dietro la Conad È al centro commerciale, bro, è presente? Apri in Google Maps, andiamo, andiamo, easy, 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 easy Vabbè, ci sta in realtà, dai, ho dietro la Conad Che cosa può succedere mai dietro la Conad? Se succede qualcosa è un problema Già, sei la prima, esatto, vai qua a destra, a destra Siamo in riserva, raga, vi dico solo che non possiamo neanche scappare Oh, tu devi essere pronto Qualsiasi cosa succeda da correre subito via, eh Eh, bro, eh, dovremmo far benzina, eh Questa, raga, è la strada che stiamo percorrendo Guarda il gatto che passa Salza tutti fino a destra e vai dire È un coniglio È un coniglio Devi seguire, devi seguire solo la strada Non so dove siamo, non so dove siamo Tutto dritto Tutto dritto, tutto dritto Il punto, il punto dovrebbe essere qua a qualche parte Attenti qua dentro, raga Bro, mi sto cagando addosso Anche io Accosta qui, accosta qui Ma ti ho accosto qui? È questo il punto, fermo Un altro paio di giri di sparazione Può controllare in giro qualcosa Guardiamo tipo se qua dentro Ma bro, aspetta Tira il finestino e punta la torcia fuori, guarda No, va, non così basso, non così basso Preparati ad accelerare Preparati ad accelerare Vai, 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 vai piano Vai piano, vai piano così È tutto chiuso, no? Sì, sì Perché frate, c'è proprio l'entrata Proprio per le cose rosse, te lo giuno Dove? Qua Ma qui sono brutti Non lo so No, broder, ma se tu torni indietro ci sta proprio una transenna libera Aperta? Dove, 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 dove? Porco due, raga, mi sto vigiurando, mi sto proprio cagando Mi sto cagando anch'io, c***o Mi sto cagando addosso di brutto Ed è questo il primo, proprio, mi sembra abbastanza easy Però fidati fra che qualcosa ci troviamo dentro, secondo me Cioè, qui dentro qualcuno c'è per forza Oddio, ma qui che c***o è, bro? Questo è la centinaia d'acqua abbandonato Questo è un posto abbandonato, sì, sì, sì Ottimo, quindi stiamo andando in un bosco, della d***a vicino a un posto abbandonato Guarda, eh, guarda, vai piano, vai piano Guarda la transenna Qua sinistra Guarda Tornati indietro, tornati indietro, tornati indietro Che succede, che succede? Guarda a destra Guarda a destra indietro Guarda a destra che c***o Ah M***o, sono solo sacchetti di rimondizia A f***o Non li vedo Lì, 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 lì Ah, è vero, ok Fra, questa vai proprio palesemente sfondata Altre, metti la torcia tu, Samu Abbassa leggerissimamente E punta un po' la torcia E vediamo se succede qualcosa Vai piano, vai piano Oh, Cristo Non sta succedendo nulla Scusate, sono abbastanza tranquilli stasera come stia Qua non c'è nulla Ma perché questi qui non sono brutti secondo me come boschi Immaginati se a un certo punto vediamo uno Eh, potrebbe essere tranquilli Eh, io accelererei Esatto, se vediamo uno accelera subito Raga, adesso Perché qua c'è qualcosa Adesso vi faccio vedere dove vi porto io Vediamo se c'è qualcosa Allora, tanto, obiettivamente è molto presto Cioè, sono le 21 e 45, bro Ok, ok Secondo me la gente deve ancora arrivare Un metro di vigilanza Ma qui non posso andare, ma che c***o Sì, bro Sti c***o Andiamo Ma fra, ma stai scherzando? Ma che c***o? Ma dritto, fai, solo dritto Siamo arrivati a quei modi, a quei in fondo Ma sei sicuro che Google Maps si diceva qui? Certo, 100, 100 Siamo a differenza di un bivio Dove andiamo? Di qua? Di qua, raga Di qua, raga Quanto è là? Che è su, dove, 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 dove E' acqua Non blocco gli schiamenti di rimanere impantanati D'è un problema Tanto abbiamo, siamo tutti chiusi Siamo tutti completamente chiusi Sì, ma siamo impantanati Puoi essere chiuso quanto vuoi Come c***o? Stop, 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 stop Fermo Vedi c'è una luce rossa? Sì, e che c***o è? Stop Quello io dicevo Vedi che c'è una luce? No, no, no Allora Vedi che c'è una c***o di luce? Prova tanto avanti Prova tanto avanti È una bici No È il coso di una bici secondo me Che c***o è quella luce lì? Ecco qui, guardate dove c***o siamo Bro, guarda che qui è seriamente pericoloso E non sto veramente scherzando bro No, zio Fai inversione intanto e preparati Zio, ascolta Qui è serio pericoloso Sì, sì, no Guarda dove c***o siamo Guarda dove c***o siamo No Guarda dove c***o siamo Tu stai scherzando Ma guarda che qui Questo è nel tuo vecchio video Bro, è dove vi hanno Dove siete scappati Però non ti ricordi P***o Ragazzi, me lo ricordo io Testa di c***o Tu volevi scendere qua? Prova bro Che non vedo dietro Vai, vai, vai Va bene così Ok, puoi terminare qua Ok No Guarda qui che c***o c***o Qui ci sono proprio i sentieri E siamo attenti, ragazzi Siamo attenti Bro, che c***o faccio? Vogliamo provare per me Massimo, torni Qui con la macchina Non posso dare No, è Dico Vogliamo provare a scendere Cosa volete fare? Scendiamo sì o no? Scendiamo sì o no, raga Iniziamo a illuminare quelle torce Ok, iniziamo ad abbassare i finestri No, no Aspetta Dammi la torce Illumina te Bro, la macchina sta venendo qua C'è una macchina? Ma no, dove? M***a, frati giuro Dove, dove, dove bro? No, frà Perfetto Ralenta qui Ralenta qui Qui? Aspetta, aspetta, aspetta Io mi ero trovato il tipo Sono certo Che sbucava fuori Da qualche parte qui Qui ci sono i binari Abbassa il tuo c***o di finestrino C'è ancora una macchina Dov'è? Aspetta, davanti a lei Tu avvisi se abbiamo macchine dietro Ok, esatto Guarda tu se abbiamo delle macchine dietro Metti quello che lampeggia Metti la torcia che lampeggia Metti la torcia che lampeggia Ma questo che fa così lento qui all'angolo della strada È lui, è lui, è lui, è lui Era quello di prima Sono loro, sono loro di prima Era quello di prima? Sì, sì, sì Ma è vero che non si stava fermando Ma si fanno inversione e stanno secondo noi Si fanno inversione e stanno secondo noi Ok, questa qui è proprio una rotonda bruttissima Questa qui è proprio una rotonda brutta Loro si sono fermati sui, dove si sono fermati loro? Qui, qui L'hanno fatto il retro qui, guarda Dove sono quei sassi? Che vedi quei sassi? Ok, accosta e intanto metti questo Se quello è mio Via, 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 c'è il c***o Via, via, via Dove, dove, dove? Ah, è vero, è vero Oddio, no L'ho visto, l'hai visto L'hai ripreso? Ritorna lì, ritorna lì, ritorna lì Ritorna lì, ritorna lì, l'ho visto Ritorna lì, ritorna lì L'ho visto, l'ho visto Torna qui A cosa qui, a cosa qui, a cosa qui Lo vedi? Lo vedi? Lo vedi, l'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? Porco due Devi ritornare lì, devi stare un attimo a fermo Voglio che si avvicini Che c***o faccia Voglio che si avvicini Ma tu sei scemo Ragazzi, ragazzi, c'ho fatto qua, c'ho fatto qua, c'ho fatto qua Sta correndo via Eccolo, ecco, ecco, è andato via E' andato via, è andato via Punti vai la torcia, punti vai la torcia Corre, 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 corre Corre, corre È corso via Niente, è andato via, raga, raga È andato via Ma io, non l'hai ripreso? Sì, sì, sì Oh mio Dio, ok, ok, ok Abbiamo capito i boschi brutti Ok, dobbiamo stare attenti adesso perché Perché se ci becca Ma no, raga, te riferi, non ho idea di quanto ho mai fatto Che che la do Eh, raga, raga, ma voi avete capito Forca d***a Non ho idea, non ho idea Io sto tremando, raga, io sto tremando Ma tu l'hai visto? Bro, perché L'hai visto? Alla fine sì All'inizio no, alla fine l'ho visto Io l'ho visto subito e ho detto via Ho c***o giù Qualcuno ha le palle di scendere lì No, no Dietro i sassi lui ha messo qualcosa Esatto, lui ha lanciato qualcosa Lui ha lanciato i sassi Ha lanciato Perché pensavano fosse una pula Ti giuro, frate Ha lanciato la roba dietro i sassi C***o che è troppa Andiamo lì, andiamo lì Andiamo lì Ha lanciato Avete le palle di scendere? Io no No Brumotti, mi sento brumotti Guarda se vedi qualcuno Guarda se vedi qualcosa Guarda che dobbiamo stati attentissimi Perché il tipo ha proprio lanciato la roba Io più che altro eviterei di riaccostarmi lì Ma tanto abbiamo le cose chiuse qui, frate Abbiamo le robe chiuse No, io sono pure delle armi C***o raga, l'abbiamo Non ci posso credere che l'abbiamo beccato Hai visto? È proprio lì Ok, ok, ok Allora, sui vetri Sui vetri, iniziamo tutti Ok, avete alzato Io sono certo che lui abbia lanciato la roba Secondo me verrà a riprenderla Ecco, la leviamo Vai Fai un giro easy, Fran Non ti fermare subito No, no, no Costa e basta Costa e basta Costa e basta Secondo me non torna più, vecchio Gli abbiamo fatto una c***o di torcia in faccia Porco due, raga Di quanto sembriamo noi che dobbiamo comprare la roba, ragazzi Sì, sì, così Basta un carabiniere e qua c'è il restar Sì, è vero Infatti, fratello Possibilmente paura Fermo, fermo, fermo Prefari il suo cavo a partire Stai fermo? No, però io voglio andare via Non voglio avere quella roba in macchina Non so se potrebbe essere una c***a per un video di m***a Che, indovina di chi è il video? Servian No, bro, a parte le c***ate dai Poi si fa la perquisa sicuro se ci beccano qua Sì, sì, sì Andiamo via Andiamo via Andiamo via Quando tu me l'hai detto Quando tu a me mi hai detto C'è uno Io, inserimento, non avevo capito subito Bro, te mi hai fatto prendere un c***o Madonna Rifle, te lo giuro Mi sono visto un c***o Ma io tu Ti hai proprio paura Vediti Io mi sono girato Mi sono visto sto qua Lui mi ha guardato e mi fa così Ciao Io Ok, raga, raga Questo è un altro posto di m***a Ok, abbasso tanto, eh Il massimo vai via subito, Samu Hai capito? Sì È un po' velocissimo Io vorrei andare avanti Dall'altra parte della rotonda No, qui la vedo dura Che ci sia qualcuno qua, eh Com'è possibile? La vedo molto dura Che qui ci sia qualcuno C'è un po' anche la ferma qua davanti, eh? No, è la ferma No, no Sta andando pianissimo, però Sta andando pianissimo Proprio sul c***o della strada, questa No, no, è un camion È un camion, è impossibile È un camion, no? Ok, raga Da qua iniziano i veri boschi Ormai siamo andando proprio alla ricerca, ormai Ti ricordi quando siamo veniti qui Tu mi hai detto Fra, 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 non qui, non qui, non qui, non qui Ah, è vero Ecco dove c***o siamo Dai, bro Questi sono il peggio del peggio, bro Guarda qua Questa qui che va piano Ma c'è uno fermo che va piano? No, no Sta andando forte, sta andando forte Come questo sta andando? Vai piano, vai piano, vai piano Brother, qua dentro Secondo me qualcuno lo troviamo Deve abbassare leggermente il finestrino E tira fuori Voi guardate di là Guarda di qua Mamma mia, raga È un assurdo, bro No, bro, ma quasi ti accosti da qualche parte Esatto, qua, tipo qua, tipo qui Porco Oh, che c***o c'era dietro? È bianco Ma veramente? C'è un divano È vero, c'è una roba di dentro, bro No, c***o, frate Rinquadra Questo è ripassato Questo è ripassato, è vero Questo qui è ripassato Questo qui è ripassato Era quello di prima Era quello di prima Porco due, raga Mi preparo, frate, così Allora, ragazzi Se quello lì ripassa Ci sta palestamente seguendo Ho visto qualcosa di blu Che c***o è qualcosa? Stop, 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 stop Stop, stop, stop Ho sentito un rumore Ho sentito un rumore Bro, te lo sentito dei rumori Ho sentito dei rumori Vedi qualcosa? Bro, te lo sentito dei rumori C'era tipo un divano C'era tipo delle robe bianche C'era delle robe bianche, è vero? Ormai, ragazzi, hanno per forza Che siano qua Broder, il tipo sicuro gliel'ha detto Sono certo Fermi, fermi, fermi Voglio che ti prepari a partire Sono pronto Vai via, vai via Vai via, vai via Vai via, vai via Avete sentito il rumore? No Broder, hai visto che io mi sono un attimo Ho girato per guarda dietro Perché avevo sentito proprio la foglia Cioè la foglia che si muoveva Capito? Perché secondo No, sai cosa? Secondo me Si stanno nascondendo Esatto Quando vedono tutte ste luci Si nascondono Cioè ne serve soltanto una secondo me Poi andiamo più avanti Spegniamo la luce qui C'è un cartello buttato giù Merda, fra quelli sono P***o di colpi di p***a Dove? Sul cartello Fammele vedere, fermo Broder, sono fottuti colpi di p***a Sono colpi di p***a Sul cartello Io direi che qua abbiamo visto tanto Bello il bosco Interessante Tipo la che mi sta piegando addosso Qui è veramente È veramente brutto eh Guardalo, guardalo Non stiamo io troppo addosso Ragazzi c'è uno che è proprio Pianissimo qua, frate Eccolo lì Sta accelerando Sta accelerando Sì Scusi ha capito Ha capito che Ha capito che siamo qui Oh C***o Merda Oh C'è qualcosa che C'è qualcosa che non va Sta continuando a frenare così Vedi che È esatto Ogni tutto in chioda Però si capisce Proprio frate che lo stiamo seguendo Eh c***o devo fare Stai frenando Perché va così piano bro Stiamo andando a 30 km orari Tutto Completo silenzio Madò raga Mi sto cagando Completo silenzio Mi sto cagando Sincero Raga veramente Adesso c'è un clown Veramente la situazione È tragica c***o Raga ma questo Ma non capisco Ma che c***o fa Non riesco proprio a capire Cioè siamo usciti ora no? Sì Cosa stai facendo? Eh, fra se si inizia a pannella il vetro Basta, frai, era uno che andava dentro e basta, bro Ma che c***o di c***o, animava a fa... Oh, vogliamo provare a ritornare in quel punto lì per rivedere se c'è il tipo Sì, andiamo Faiaro, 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 andiamo dove va qua dietro di noi Sì, infatti Esatto, vediamo quello di noi, dove va? Broder, è letteralmente immobile Sta accostando? Sta accostando lì un altro? Vai, vai, veloce, veloce Sta accostando qua un altro Sta accostando, eccolo, eccolo Vai, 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 dritto Eccolo, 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 eccolo Eccolo Arrivai lì e accosta, arrivi lì e accosta No, non andare via C'è il tipo, c'è il tipo, attento, attento che c'è il tipo in macchina Mi stanno attento, c'è il tipo in macchina Vedi che dove sta andando, vedi che sta accostando, è qui, è qui È una tipa Eccolo qua, eccolo qua, eccolo qua, eccolo qua Si sta nascondendo, non vedo che si nasconde lì dentro Vai via, vai via, sta telefonando qualcuno Sta telefonando, sta telefonando Via, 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 via Ok, so come prenderlo, so come prenderlo, devo andare fortissimo Cosa vuol dire come prenderlo? So come tornare lì Non ci ammazziamo, Samu Raga, assurdo che l'abbiamo ribeccato Cioè, in questo punto c'è sempre uno, frate L'ho visto proprio che si nascondeva lì, che si abbassava, bro Assurdo Stiamo ritornando lì, stiamo ritornando lì Via, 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 via Io ho proprio la torcia, abbasso il finestrino No, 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 no Sì, sì, abbasso poco, lo abbasso poco Non c'è nessuno Aspetta Ciao, bro Con il macchina, aveva il macchina Aveva il macchino, vai via, vai via Vai via, c'aveva il macchino Vai, vai via, vai via Porco tu, c'aveva il macchino L'avete visto il capucciano che scappava? C'aveva un macchino enorme Porco Dio, l'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? Aveva un macchino lungo così, fra? Ma no, raga, fatemi scappare da stanza Basta, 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 basta Basta, raga, oh, serio Basta, raga, basta Basta, basta, basta Dio, c'aveva il messaggio E il messaggio è Levatevi dai, coglio Ma l'avete visto pure il macchino rosso Ma l'hai visto? Ma era un altro, non era lo stesso? Non era quello di prima Era marocchino questo, sicuro Bro, aveva un macchino grosso Ma hai visto cosa è successo? Perché l'ha proprio chiamato Secondo me l'hanno chiamato Cioè l'ha chiamato il suo amico come per digli Oh, eeeh, basta Fai andare via Ma hai detto vai via, vai via, vai via, bro Mi sono cagato di nuovo Ma hai visto che ci stava correndo addosso? Ma non hai visto che sta succedendo? Sì, bro, porco Dio Sì, stai visto che mi sto cagando Basta, raga, basta Basta Cos'è sto rumore? Non è che hai usato troppo la macchina, Fra Cazzo, dove è? Perché la tua macchina è continuamente... Cioè, non si spegne Frate, io te lo sto dicendo Che c'è qualcosa che non va Ah, sai cosa con me Mi avvisa che magari ho preso la chiave dentro Hai lasciato la chiave dentro? No, la chiave è qui Perché è accesa? Oltre nello scappare siamo andati troppo forti E quindi c'è qualche problema, qualcosa? Guarda, c'è una spia accesa, qualcosa Com'è il motore? È troppo caldo, bro E quindi non va Ma cos'è sto bip, bip? C'è un po' di puzza di bruciato Ma non riesco a capire che cazzo è il problema Eh, ma non c'è la spia, vecchio Non c'è nessuna spia No, però in realtà due spie ci sono, Fra Eh no, ma sono freno a mano e porti aperti A posto? Cos'era? Una portiera Erano gli abbaglianti Ah, erano gli abbaglianti accesi? Ah, grano, cazzo Niente, ragazzi Problema risolto